R.A.R.S.H. Bandicoot Finalmente io, il grande Neocortex, ti ho messo alle strette E ora, il colpo finale! Taci, babbeo Rassegna dentro, vi sarà un fallimento! Di nuovo! Almeno io e Uka-Uka ci proviamo a evadere da questa prigione Non starò qui un altro decennio ad ascoltare tutti i tuoi vaneggiamenti In modo in cui mastichi Ma è morto? Lascialo, ormai non ci serve più Un grande potere si è risvegliato Crash! Temo preannunci un evento di proporzioni cataclismatiche Proviene dal picco di Insanity Presto, andiamoci! Crash! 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 No. Detta, erola E'la Oh Presto andiamoci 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 Presto andiamoci